La livella sarebbe quello stupendo che usino i muratori per livellare i muri. Dunque, ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuna l'è da fare questa crianza, ognuna ha da tre chi sto tazzire. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il locolo marmori esimicenze. Stando mi è capitata un'avventura, dopo di aver compiuto il triste omaggio, madonna e se ci pensi che ha paura, ma poi facete un'anima e coraggio. Ho fatto questo, statevi a sentire. S'avvicinava allora dalla chiusura, io e Toma Toma stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovico e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del trentuno. O stemma che ha corona in coppa tutta, sotto una croce fatta i lambatine, tre mazzeroso, con una vista all'utte, cannele, cannellotte e sei lupine. Proprio attaccata, a tomba di sto signore, c'è stata una tomba piccerella, abbandonata senza manca un fiore, per segni solamente una crocella. E in coppa croce appena si leggeva, esposito il Gennaro nel turbino, guardando la coppina mi faceva, stuporte senza manca un'olumina. Questa era la vita che a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero marone si aspettava che pure al lato mondo era paziente. Mentre fantasticava sto pensiero si era già fatto quasi mezzanotte, ero un manetto in chiuso, prigioniere, morto e paura, annanzi ai cannellotti. Tutto hanno tratto che veca lontano, dove ombra avvicinarsi a parte mia, pensai sto fatta a me ma pare strana, sto mi scettato, dorme, o è fantasia. Ata che fantasia, ero Marchese, co tuba, a caramella e coppa strana, chi l'ha da presa a questo brutto arnese, tutto fatendo e con una scopa a mano. E chi l'ha certamente don Gennaro, ho morto poverino, ho scopato lui. In testo fatti non ci ve li chiare, sono morto a se ne dire non a questa ora. Ma, potevano stare a me quasi in palma, quando Marchese soffermai e botte, sa vota, e tomo, tomo, calmo, calmo, dicette a don Gennaro, giovanotto, vorrei sapere da voi, vile carogna, con quale ardire come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e vassi rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellite nella spazzatura. Ancora oltre, sopportare non posso la vostra vicinanza, puzzolente, fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io non l'avessi fatto, questo duorto. Mia moglie è stata a fare sta fassaria. Io che potevo fare? Io ero morto. Se io fossi vivo per farvi contente, pigliassi la casciulilla che è quattossa e proprio voi, in questo momento, me ne trasessi rindarata fosse. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglia alla violenza. Fammi a brevi, piglia, sta violenza. La verità, Marchese, mi sono scucciato e te sentì. E si perde la pacienza e mi scordi che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti grida adesso? Non ho Dio. C'è dentro voi capissimi uguali. Mortesi tu e mortesi oppure io. Ognuno come è nato è tale e quale. Lurito porco, come ti permetti paragonarti a me che ebbe i Natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale, pace che epifania. Tu puoi mettere in cavi in da cervella che stai malato ancora in fantasia. Ha morto, sai che re, è una livella. Un re, un magistrato, un grand'omma. Trasenne sto cancello ha fatto punta che ha perso tutta la vita e pure un'omma. Tu non ti hai fatto ancora questo punto. Perciò, stiamo assentì, non fuori stiva. Sopportami vicino, che ti importa. Sti pagliacciati fanno sole viva. Noi siamo serie, appartenemmo a morte. Porca miseria.